Iniziamo a fare i lavori sul CBR 600F del 2003. Abbiamo già iniziato a smontare e questo qui aveva la pompa benzina da rifare. E gli facciamo anche una bella pulizia di tutti gli iniettori dei corpi farfallati. Smontandolo sono venuti fuori un bel po' di nidi di insetto, di bestie strane, dei cimici nella scatola filtro, un po' di segni ambigui di bestie indefinite. Quindi una bella pulizia generale a tutta la parte interna della moto e poi la accendiamo e se è tutto in ordine e tutto regolare si procede poi a fare il tagliando.